Terza corsa del convegno odierno è il premio Gentleman Drivers Club Friuli Venezia Giulia, appunto la terza corsa del convegno, con una moneta di 6.600 euro, una corsa riservata ai gentleman come tutte le corse di questo pomeriggio ed è a reclamare anch'essa dopo le prime due corse. Oggetto offerto dal Club Gentleman Emilia Romagna al vincitore del cavallo del vincitore. E andiamo a vedere il campo di partenza. Sono tutti indigeni di 3 anni appunto a reclamare per 10.000 euro. Con il numero 1 Isol de Gad Vittorio Miniero, con il 2 Intrigo Sì Carlo Ballotta, con il numero 3 Immenso of Brown Matteo Zaccarini, col 4 Iago Cap Aldo Mignano, con il numero 5 Yammushene Queen con Giuseppe Marseglia, con il numero 6 a chiudere la prima fila Invicta Sì con Ilaria Vecchi. Seconda fila per il numero 7 Ischia degli Ulivi Paolo Morelli, col numero 8 Idolo Benal Marcello Becci, con il numero 9 Irma dei Grepi Nicola Del Rosso e ritirato il numero 10 Ilaria Luis. I cavalli si stanno allineando dietro l'autostart, che è a metà della curva prima del lancio. L'allineamento in questo momento non è perfetto, abbiamo dei cavalli piuttosto lontani dalle ali dell'autostart, tipo il numero 6 di Invicta Sì, che ha lasciato l'auto e non prenderà parte appunto alla partenza. L'autostart accelera, i cavalli in prima linea sono perfettamente allineati, partono molto velocemente. Iago Cap, Yammushene Queen e anche con il numero 3 Immenso Brown. Davanti a tutti ci va Iago Cap con Aldo Mignano. Numero 1 Isol de Gad E controlla subito la situazione. Al suo esterno rimane Yammushene Queen con Giuseppe Marseglia che prova subito a sfondare, ma ovviamente vediamo se otterrà il permesso. Sembra che comunque Aldo Mignano sia intenzionato, quindi c'è 4 per i 200 metri a mandare Yammushene Queen, cosa che succede, ma arriva molto velocemente Idolo Benal a destra di tutti, che dà un ulteriore strappo alla corsa e attacca con veemenza Yammushene Queen. Arriviamo ai 400 metri con 30 per i 400 metri appunto percorsi e Idolo Benal sfonda e si mette in prima posizione. Quindi abbiamo Idolo Benal davanti a tutti, poi Yammushene Queen alla seconda posizione, poi rimane terzo Iago Cap e Immenso Brown quarto. Tutti gli altri sono un po' dispersi per la pista. 600 metri in 44,8 quando il numero 8 di Idolo Benal ha fatto un lavoro di sfondamento che è andato a buon fine. Segue Yammushene Queen e adesso sposta il numero 3 di Immenso of Brown, che prova a superare Iago Cap, che sembra già molto richiesto dal suo interprete Aldo Mignano. L'andatura ovviamente non manca, quindi c'è 2 comunque davanti alle figure, niente di eccezionale, ma comunque non c'è a prendere in mano Idolo Benal, che continua a correre. Idolo Benal prova a staccarsi addosso mentre sbaglia Immenso of Brown, che era e viene eliminato dalla squalificato, quindi se la giocano in 3. Davanti a tutti Idolo Benal, ci prova la sua destra Yammushene Queen, prova a seguire Iago Cap, sempre molto richiesto da Aldo Mignano. Entro i 3 cavalli leader e gli unici che porteranno a termine questa contesa in curva, quando abbiamo avuto un parziale di 15-2 sulla rete delle scuderie e ora i cavalli arrivano a compiere completamente la curva e andiamo a vedere nella retta d'arrivo. Sarà un arrivo probabilmente stretto, prova a scappare Idolo Benal, ma le energie stanno finendo, ci prova Yammushene Queen, ci prova Iago Cap all'interno, Iago Cap forse avvicina Iago Cap, Naldo Benal non riesce a essere nei primi 2, Yammushene Queen. Andiamo a vedere la fotografia perché sarà un arrivo assolutamente da andare ad attenzionare, perché sono molto vicini il numero 4 di Iago Cap e il numero 8 di Naldo di Idolo Benal. Vediamo con lo slow motion, sì, è Iago Cap se la porta a casa davanti a Idolo Benal, al terzo posto Yammushene Queen. E andiamo a vedere ancora quella che era la quota, ovviamente 51 era la quota del vincente, quindi porta a casa dopo un percorso molto difficoltoso, perché il suo interprete l'ha richiamato da un giro alla fine da 800 metri, quindi vince Iago Cap con Aldo Mignano, questo maschio da Ringo Star Treb, che appunto porta alla vittoria questo interprete che se l'è davvero guadagnata da 800 metri alla fine con tutta la fatica.